lo zodi 105 presenta treste di casting prossimamente partirà un nuovo estremo reality show i concorrenti scelti dovranno vivere come una tribù di cacciatori e raccoglitori del neolitico coprendo i pelli e scaldandosi intorno al fuoco le vittime dovranno dimostrare di riuscire a comunicare senza usare la parola ma valendosi solo di gesti gemiti e grugniti questa donna doveva fare il provino come elfo nella foresta bella bella mi piace un elfetto cosa ti piacerebbe cambiare del tuo corpo nell'altezza l'altezza l'altezza allungamento degli anni la cosa più semplice da fare in assoluto la pendola per dieci giorni al terzo piano per i piedi con dei pesi sulle spalle il casting che noi andiamo a fare sarà assolutamente inusuale molto strano tipo staccati un braccio e pigliatici a schiaffo urla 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 salta sul posto svieni svieni di colpo tenta cigiale tenta cigiale fai un urlo di gioia mettiti a defeccare sai che ci sono dei serpenti che ti possono mordere devi spaventarli con un urlo particolare subudu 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 forza la mangusta che ti attacca è praticamente stata la cacca ma tu scusa tu defecchi il ginocchio e scoperte il fuoco vai va bene bene allora con che gioia ha trovato la carogna di un animale per cibarsi vai ficca di vermi in bocca vai bello pensa che avrà anche un diploma allora fammi vedere coi versi come interagiresti con jerry cala vestito da puzza ma jerry cala non è un nano ragazzi perché sei in ginocchiata adesso mollegli un pugno in bocca vai ma non è così piccolo non è un bambino jerry cala ricordale che ci sono dei vip travestiti da oggetti quello che ha già confermato è luca giurato che farà il salice piangente allora chiedi a luca giurato in questo caso salice piangente di darti il dono della parola quindi giurà chi te vuoi fammi parlare giurà più forte giurà ci te vuoi se intenta cercare il resto della tribù tra di voi usate un richiamo molto particolare che è? un tugolo un tugolo un tugolo un tugolo un tugolo un pezzò un pezzò Duma, un pachù! Duma, un pachù! Duma, un pachù! Un pachù!